Aspettate che mi vedete da sotto Mi vedete da sopra che faccio Non abbandonate Non è meglio di là Di là Alla prossima Minchia se è frenoso Quelli da dove arrivano Cazzo c'è Dai di in mezzo Appoggia il piede a questo Questa non c'era Quelle Guarda cosa c'è lì Alza davanti Guarda cosa c'è lì Qua non c'erano Non c'era neanche il nocciolo Che dobbiamo tagliare Sì ma queste le hanno buttate giù Adesso E' un po' Sì ma queste le hanno buttate giù ora Le hanno buttate giù sta settimana Sì animali Perché non c'erano Sganciami questo Non c'erano prima Le hanno buttate giù adesso da sopra qua Teste di minchia E' un po' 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 Minchia che passaggino E' un po' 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 e loro sono sue minchia ragazzi cioè dove abbiamo buttato i sassi dentro per chiudere la cascatella ha fatto un buco alto così cioè abbiamo dovuto lasciare giù la moto a mano di fianco possibile l'incompensa hanno buttato giù sei gomme nuove da sopra nuove con sul nome e tutto maledecchio sono ancora buone